e ne davo mangiare a vici e ne sto e ne ha vici davo mangiare e ne ha vici davo mangiare e ne e ne sto a vici un davanti e ne sto e ne sto la bucchine e ne ne ha vici e ne davo mangiare a vici e ne ha vici davanti e ne ha vici davanti E' la pizza da pomeriggio! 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 Signore Ernesto l'ha disfondo dal degustare la pizza! Signore Ernesto non le è permesso assaporare la pizza! Messere Ernesto non può nutrirsi del tradizionale prodotto gastronomico farinaceo napoletano! Quella grandissima sette cecchina d'Armiginze acciderbbe quella stuzzica folli della sua genitrice! Che si è dannata a sua madre rinomata gestrice follica! Dottore Ernesto la pizza non le è concessa! L'ingegnere Ernesto non è autorizzato a rifocillarsi del suddetto pasto! Invece si sbaglia! Non se ne può cibare! E ti ho detto a partire! E' stato fatto di grandi dimensioni! Il legge come evocanzia alla sua cara madre! Don Ernesto l'alimentarsi di pizza è stato privato! Signore Ernesto non può godere dei piaceri culinari della pizza! Tantomeno dalla cornice lievitata che delimita il precitato piatto tipico! Dottore!